Com'è? Sembrava un'illusione ottica. La sbatte contro la roccia. La sbatte contro la roccia, guarda. Guarda, la sbatte contro la roccia. Mamma, dove la sbatte sulle rocce. E continua a spingerla. Eh, finì che gli squaggisci, guarda. Mamma mia! Eh, la rovetta è cura. Ah, la rovetta. Grazie a tutti. Mamma mia! Vabbio. Vabbio! C'è lui. Vabbio! Vabbio! Grazie a tutti. Una roba incredibile mai vista prima, questa è la nostra spiaggia. Magari il bagno oggi no? No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. è lontanissima è lontanissima Sì, sì, sì. Grazie a tutti Incredibile Guarda quella che va indietro Cazzo qui adesso Arriva fino ai Bangalore Il pesce Fai il primo piano sul pesce Povero Ridutta il mare Fai il primo piano Grazie Portiamo tutto un po' in là Lo porterei nel giro Stai riprendendo Unde Alla prossima! Qua Giovanni, non aver paura Mamma! La palafita di Lori è la nostra salvezza. La palafita di Lori è la nostra salvezza. La palafita di Lori è la sua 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 salvezza.